Noi ragazzi, uno, due, tre, totalmente dipendente, non so stare senza te, io a coverde nelle vene. La capolista se ne va, è storia ragazzi, è storia Siamo in promozione presidente, siamo in promozione Siamo in promozione, è storia ragazzi, è storia ragazzi, è storia ragazzi, è storia ragazzi Grazie Grazie